L'incontro tra cultura, agricoltura e territorio scrive la ricetta del digestivo naturale di Fico d'India, Aranciamara e Cardo Mariano, sull'Etna, in Sicilia, e qui che nasce Spinamara. I profumi del Fico d'India e dell'essenza erbace, le note agrumate, si bilanciano con la parte alcolica, dando vita a un digestivo dal profilo unico e inconfondibile. Spinamara, eccellenza siciliana.